Heyo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo Mauro che vi parla e oggi andiamo a reagire a sia 64 bars di Beba Nuovo che il trap take suo per Radio 105, quindi oggi ci spacchiamo con un po' di rap femminile, raga Purtroppo... questo ho visto che qualcuno ci ha reagito col video, ma non so dove cavolo lo trovano il video Boh, comunque fa niente dai, lo andiamo solo a sentire, tanto almeno non ci distraiamo, no? No, almeno non ci distraiamo perché... lo sapete perché? Siete uomini di cultura pure voi Lo sapete perché vi dico che non ci distraiamo, dai, quindi andiamo subito a sentirci prima al 64 bars Ehi Tu che sta copertina è proprio una figata, eh Vamos Se non l'ha fatto quest'anno non può uccidermi nessuno L'ho buttato ma non è colpa mia, lo giuro Ho smesso con le scuse, ho smesso con il fumo Non ti parlo di soldi ma dell'ansia e del digiuno Che potrei stare qua a dirti che le prendi, che mentre mi senti Guardi se hai ancora le palle come con il tennis E ti lamenti, tu mi insulti nei commenti Che leggo solo se vado da noisy come la metti Zero auto tune, niente filtri, leva tutto Aspetta Niente che leggo solo se vado da noisy come la metti Da noisy? Ma aspetta, ma sta parlando di noisy quello... Quello urbanese a cui reagiamo Aspetta, noisy? Chi c'è di altri noisy in Italia? No, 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 mo' devo per forza... Mo' devo cercare per forza, eh No, vabbè, aspetta Non ci posso credere, ma davvero Minchia, ma non lo sapevo, raga Ma che figata Ha fatto... Quindi è andata pure nella trasmissione in Albania di noisy Minchia, ma che figata Eh, oggi, oggi ve lo droppo il pezzo albanese, eh L'ho già caricato Questa sera andatevelo a vedere che spacca di brutto Ve lo dico già Uga, che figata, che figata Non lo sapevo sta roba Zero auto tune, niente filtri, leva tutto Non fate le mie skills, neanche se fate un gruppo E me ne fotto di cosa pensi sia giusto io Sono me stessa, la mia voce sarà tutto Mi prendi per mano e mi levo Melania Se guadagno più di sto scemo Si lagna Più o meno è così che funziona L'Italia Prima ti dice figa e poi forse ti dice brava Ora fai scena, muta, asciugati la bava Anche se cado, sono una che se la cava Ora rispondo a tono, ma prima si soffocava E sono fragile, baby, si, quindi vada Ma come una bomba Non come un fiore, è vero Non ho caso, la mia casa è il treno Io non sono come lei Non credo Vuole essere Kylie o Camara Mi spiego Se ci sono io qua Cadi come Puma Fa caldo sono io In questo studio Sembra a Cuba Un bacio alle nuove leve Aspetta, aspetta Ha detto davvero quello che penso Ma come una bomba Non come un fiore, è vero Non ho caso, la mia casa è il treno Aspetta Io non sono come lei Non credo Vuole essere Kylie o Camara Mi spiego Se ci sono io qua Cadi come Puma Fa caldo sono io In questo studio Sembra a Cuba Un bacio alle nuove leve Bambine, buona fortuna Vi ho spianato la strada A me non l'ha fatto nessuna Cresciuta Con tutto il rispetto del mondo Però quello che fa Baby K Per me è pop Non è rap Poi vabbè Ognuno ha i suoi gusti A me è Baby K Non riesco a farmi la piacere Non riesco a farmi la piacere Nemmeno le prime canzoni Che erano Diciamo tra virgolette Abbastanza del gamo Non mi piaceva per niente Poi I rappi italiani in Italia Non è che ce ne stanno tante Che hanno fatto successo Sono state famose Vabbè Ovviamente la migliore Magari tanti di voi Non la conoscono Ma è Pose Argento Pose Argento Mamma mia Spaccava di brutto Spaccava di brutto Poi Lapina Ovvio Vabbè Quella è storia Però di Di recenti Cioè Non lo so Che ci sta Più che Baby K E Anna Non mi viene in mente Nessuno E Quindi è un bel cambio Vabbè Leslie Anche Leslie Spacca Anche Leslie Spacca Quindi Leslie e Beba Sono le mie preferite Però se ne avete ancora Ragazzi di rapper Di rapper donne Italiane Le facciamo a reaction Perché io non le conosco Davvero Quindi dai Andiamo a sentirci Andiamo a sentirci Questa traccia Questa era bella Buona fortuna Ti ho spianato la strada A me non l'ha fatto nessuna Quello che dice Perché non ci sono Tante altre rapper donne Che Che spaccano in Italia Che spaccano in Italia Quindi ovviamente Lei spaccando Più facile per un'altra donna Spaccare ugualmente Visto che c'è già stata lei E E boh Sti cazzi Continuiamo Sono qua La fame che ho La devo tutta la città Hanno rubato da Gucci Perché il mio disco Non è ancora la Mondadori Se non è la che sarebbero Onda di tutti Scambi ciò Che conta Con i contanti Se discordi Di chi sei Tu e degli altri Ho messo i piedi in testa Questi maschi E l'ho fatto Senza perdere i tacchi Se tra anni Mi dimenticate Ho messo i piedi in testa Questi maschi E l'ho fatto Senza perdere i tacchi Vuol dire che Ha spaccato Quei maschi Ma non da donna Ha spaccato più di un maschio Più di un rapper maschio Questa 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 è proprio volata Questa è proprio volata Questa barra È volata proprio sopra La mia testa Mamma mia Mamma mia Ho messo i piedi in testa Senza usare i tacchi Quindi non perché È una donna Non perché è una donna È anche una bella donna Diciamolo Ma spacca Spacca Quanto spaccherebbe Un featuring tra Taina E beva Mamma mia Quanta roba sarebbe Vuole dirti qualcosa Che non puoi sentire La verità È lo stesso Che facciamo con noi stessi Perché guardarsi allo specchio Fa paura E spesso fa male Ma solo aprendosi a questi momenti Puoi essere libero di essere te stesso E diventare ciò che vuoi Ero due passi dalla rovina Due spanne dalla follia Alternando noia e nostalgia Di una vita in cui sognavo Questa ma non era mia Ed ogni frase scritta Non era di tutti Ma soltanto mia Io non sono come te Ho fatto male i conti E ho perso pezzi di me Per arrivare a molti Ma se non ci credi te Non ci crede nessuno E nessuno ha creduto in me Tranne me stessa giuro Mi hai deluso tu più di questo ambiente Ma non fa niente Mi rialzo sempre Non c'è niente di peggio di chi Mentre allo specchio io chi Uso le porte con le dita in mezzo Do perso le chi A vita un pezzo Sempre preso tutto di petto Senza mostrare cosa ho dentro Non me la sento di buttarmi in pasta A chi non sa che cosa ho passato Non bastano neanche se hai 64 Per dirti cosa ho rinunciato Per il mio posto io ho dato di matto Ma adesso mi spetta È un dato di fatto Affinché chiunque mi senta Non abbia dubbi Lei ero aperta Mamma mia Mamma mia raga Che bomba Che bomba Eh se 64 bar spacca Non dobbiamo continuare la serie Dai adesso andiamo a sentire il trap take Radio 105 Moco Fabio B Mua Faccio braccio di ferro con Lego Piangevo un botte Adesso collego E che mi lego Quello che mi nutre Anche se non devo Niente dura Inspirati Prego Non ho mai visto niente di simile E per me giuro è difficile Non guardo il vuoto E poi faccio il salto Sempre a testa alta Perché punto in alto Dimmi come va Per un'eternità Ma torno qua Faccio re-up Da sua maestà La mia città Baby come Non ti ricordi Io focus sui miei sogni Voi siete morti Dimmi come si sta Senza rischiare Io che ci sbatto la testa Tecno minimale Mi prendi e poi cosa mi fai Ma non mi pare Sei già venuto tre volte Io devo arrivare L'amore è nell'aria Ma forse Pensate troppo alle borse Love is in the air force La gente strana The doors Noi due siamo donne importanti Eleganti Pure nel prendersi a schiaffi E danni Che portiamo fatti su fatti Ancora non capite Che avete davanti Ciao Mamma mia Che minuto Che minuto Ah ce ne stanno un po' Di sti trap take Pure lesi ci stanno Gli altri sono tutti mashup Che sono? Ah pure Joliet Minchia Axos Mamma mia raga Dobbiamo farci qualche reaction Qui eh Dobbiamo assolutamente Farci qualche reaction Oddio Che bomba Che bomba E niente raga Abbiamo finito anche questa reaction Spero che vi sia piaciuto Se avete altre Altre rapper donne Che volete Volete che ci faccia la reaction Ditemelo eh Che ci spacchiamo Perché Non l'abbiamo mai fatto eh A parte Leslie e Beba Avevamo fatto I real top Di loro due Leslie avevo reagito Anche una canzone Tempo fa E non era niente male Spaccava Spaccava Però altre Non abbiamo mai fatto nulla eh Io poi conosco solo Pose Argento e Rapina A parte A parte quelle lì Che conoscono tutti Che non ci piacciono Però non voglio far nomi Perché le ho già fatti Quindi Ma cagare Niente raga Abbiamo finito anche qui Spero che vi sia piaciuto il video Lasciate un bel like Commentate qui sotto E non dimenticatevi Di iscrivervi al canale E attivare le notifiche Ci vediamo Alla prossima Bella